OI! Non riesco a frenare! OI! Si è rotto! Adoro le mere! Sono molto nutrienti! Chiamalo dall'officina! Arrivo subito! Sto arrivando! Ciao caro attrezzi! Ciao camioncino! Salve anche a te autista! Qual è il problema? Ciao Riccardo! Stavo portando le mere alla fattoria! Semaforo rosso! Bisogna aspettare! Ciao camioncino! Dove vai di bello? Ciao camion della spazzatura! Vado alla fattoria! Sto portando queste mele! Ehi! Anch'io sto andando alla fattoria! Dai! Facciamo chi arriva prima! Ci sto! Ok! Andiamo! Adesso ti supero! Arriverò per primo! No! Arriverò prima io! Ehi! Guarda! Stiamo per arrivare alla fattoria! Ci sono quasi! Ui! Non riesco a frenare! Oh no! Camioncino! Aiutateci! Dai camioncino! Ti aiuterò io! Ehi camioncino! Tutto bene? I miei freni non funzionano più! Oh! Si è rotto! Adesso ti porto da un bravo meccanico! E io raccoglierò tutte le mele! Caro attrezzi, ti ringrazio! Bene camioncino! Vediamo ora dov'è il guasto! Il cassone non ha alcun danno! La carrozzeria sembra intatta! Caro autista, attendi un attimo qui e io controllo le parti interne! Le ruote posteriori funzionano bene! Nelle ruote anteriori sento uno scrittiolino! C'è qualche problema con le pastiglie dei freni! Ehi ma, dov'è la mia torcia? Le pastiglie dei freni vanno sostituite! Riccardo, sei in grado di sostituire le pastiglie? Ma certo! Chiave! Aiutami! Eccomi qua! Svitiamo qui e qui Ecco qua! Ho rimosso la vecchia pastiglia! Benissimo! E ora mettiamo con la nuova! Yeah! E ora mettiamo con la nuova! Direi che ci siamo! Grazie Riccardo! Ora vediamo se funziona! I freni funzionano! Ahahah! Ahahah! Ehi! Venite a fare benzina! Con piacere! Buon viaggio! Grazie dell'aiuto! Arrivederci! Ciao camioncino! E la prossima volta portami delle mele! E anche a me! E anche a me! E a te piacciono le mele! Ci vediamo alla prossima! Ciao! Guarda camioncino! Ho raccolto tutte le mele! Grazie camion degli a spazzatura! Servono per gli animali! Grazie per il latte! Arrivederci! Ciao! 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 Grazie a tutti.